piave mormorava calma e placida al passaggio dei primi panti il 24 maggio. L'esercito marciava per raggiungere la frontiera, per far contro il nemico una barriera. Molti passarono quella notte i panni, la sera bisognava e andare avanti. E s'udiva intanto dalle amate sponde, sommesse lieve le tribù di arde l'onde. Era un presagio dolce e lusinghiero, il piave mormorò, non passa lo straniero. Ma in una notte trista si parlò di un fosco evento, e il piave udiva l'ira e lo sgomento. Ai quanta gente ha vista venir giù, lasciare il tetto, poiché il nemico irruppe a caporetto. Proprio ovunque dai lontani monti venivano a gravir tutti i suoi ponti. S'udiva allora dalle violate sponde, sommesso e triste il mormorio dell'onde. Come un singhiozzo in quell'autunno nero, il piave mormorò, ritorna lo straniero. E ritornò il nemico per l'orgoglio, per la fame, voleva sfogare tutte le sue brame. Vedeva il piano aprico di lassù, voleva ancora sfamarsi e tripudiare come allora. No, disse il piave, no, dissero i panni, ma in più il nemico faccia un passo avanti. E si vide il piave di gonfiare le sponde, e come i panni combattevano le onde, rosso del sangue del nemico altero, il piave comandò, indietro va!